La Vitto balla prima con papà Fetez, poi si mette a giocare con il fratellone che fa un po' il mattarello e lei è innamoratissima sempre di più del fratello Leone Fa il matto tuo fratello, eh? Fa un po' il matto tuo fratello Guarda quanto ti vuole bene e come ride quando ti guarda, amore Lei è innamorata di te, lei Lo sai? Lo sai che ti è innamorata tanto tanto di te, lei? Ok La Vitto ride comunque anche se il Leone non la calcola per niente Grazie per la visione! Grazie per la visione!